All around me are familiar faces More now Io sono lo youtuber più famoso con la skin di un pollo Chiariamo questo fatto e non ne parliamo più Paratori che sono back e oggi siamo in questo nuovo video di due hack Ci siamo insieme a Dani e Blazer per fare oggi questo Ciao Belli Sono sempre belli i video che faccio io Questo dovete capirlo Ok No se ci sono io sono ancora più belli Vabbè però sempre belli sono No esatto perché te metti swiffer e dai un po' di Ok Che cosa c'entra swiffer poi non lo so Ma io mi chiedono ma perché faccio i video con questo Non va bene Sono allo spawn Ho vissuto? Ho paura Sono da solo Oh mio dio sono full diamante Non ho più paura sono full diamante Dani Io ho paura lo stesso Io no perché sono super viola Ma per cui sono lo spawn Sono rider viola Eh tu hai spoilerato quello di rider io ho spoilerato il tuo Ecco ha la controbattuta Rider super spawn Ciao Dani Ciao Dani c'è il full diamante per te A me E per me Sta tieni Questo qua sembra uno dei sette nani Il caschetto serve a me però Che viene qua con quel piccone in diamante Tenete tenete Uno due Ma mi è inculato la roba questo Uno due Ci sta ancora nelle ceste ragazzi non litigate bei bimbi Non litigate Ok Dani se ti giri c'è uno che sta allo spawn che stava scappando da me non lo riesco a prendere Eh ma c'è questo qua che sta scappando da me ti ha messo la luce C'ho andato a metterli davanti Blazer blazer svegliati Kill allo blazer Porca miseria sbagliato Blazer è la tastiera che faccia rumore Target Beh hai qualche problema se ti facciamo il target Do you have qualche problema? No problem? Oddio città Raga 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 Oddio l'ho scombato L'ho scombato un attimo Dobbiamo aiutarti o no? Eh ma magari Dove? Faresti un gran piacere sono allo spawn Eh vieni alla casa Non so se fossi solamente Alla casa a nord Dani Ok questo Ok raga questo mi ha distrutto di brutto Ve lo dico questo mi ha distrutto di brutto Eh ma anche questo che è messo Aspetta Oddio l'ho distrutto di brutto Oddio l'ho distrutto malissimo Non c'ho più le frecce Oddio città ma porca puttana Ma te te ritrovi tutti quelli che cittano Guardalo Vabbè aiutiamo Dani dai Eccoli Dani Arrivo Dani Dammi una mano per piacere Grazie Ciao arrivando sono superman Super rider Super bel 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 E mo scappo E frocio madonna Tieni Dani Fatti tutto quello che vuoi Tieni pure un picco Ti do tutto Dani Ragazzi una mano Ragazzi una mano Ok l'ho ucciso Però sto andando a fuoco Oh mio dio No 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 Rider il crattatore Questo è il suo nome Questo è il suo nome Lui è Rider il crattatore Non ho più No mi serve un lingotto in oro Non ce l'ho mi spiace Però io Tenete Questo è cattivissimo Questo è quello che mi ha rubato il pollo sulla schiena Adesso morirai In nome di tutti i polli Attento attento Sarete solo Io ti giustizio Cazzo malissimo Quanto Akera Forse no Magari erano solo hit così Ma Akera Perché c'hai il pollo Il pollo tira la potenza dell'Aker Però morirai lo stesso Perché sono team da 3 Come vincere Gli UHC Games Team mate Team da 3 Esattamente come dice la baby Lasciamolo lì Oddio c'è uno davanti Heather Black alla riscossa Contro il tipo davanti Dani se mi viene a dare una mano Almeno vinciamo Eccoti che l'hai in fondo Bella mi stavano tossando Eh ho visto Ragazzi è un team da 2 Non lo so Sì è un team da 2 È vero Oddio si ammazzano Raga Arrivo io Arrivo a Brader E fare la giustizia L'ho preso L'ho preso L'ho ucciso L'ho ucciso Ok Heather non morire Lo sto uccidendo È a posto È chiuso È chiuso Mi timano contro Ok Heather eccomi Aiuto Distruggiamoli Anche il blazer Stanno teamando Stanno teamando tantissimo No No sono in fame Bastardo di merda Come esco ora Non c'ho il piccone Di qua regà Penso se ci chiudono Che ride Raga quello là che è scappato È quasi morto pure quello Shot della vita Shot dell'altra vita Shot della seconda vita Shot della millesima vita Non sono già morto mai Si propage Non lo faccio andare Se no Grazie che non c'è morto Non c'è morto Sono due cori Dai Venita lo spawn Che c'è questo qui Che mi dà un po' di fastidio Ehm Un attimo che io sto Ci stiamo sfruttando Tutto questo Dani Chiediamolo Poi vediamo chi è triste Tra i due Noi saremo ancora felici E tu sarai incazzato E allora farai Rage Ciao Ciao Hai visto ci stiamo evolvendo Ora ci bustiamo pure E beh perché Quell'acciarino Era il best Occiarino Sei una merda No aspetto Ho sbagliato Grazie Frago Blazer viene Lo spawn così Ci togliamo di mezzo Questo che è un po' Troppo arrogante Troppo arrogante Arrivo Sì è cattivo Un bimbo cattivo Bravo Blazer Quello non sei tu Lo so che non so io Blazer Dici a noi che siamo tristi Vabbè grazie Noi siamo team da tre Questa era un team da apposta Rani cosa sto dicendo Non fa né capo né coda Blazer ci viene Taramano che te ne è da solo Non so dove state Quello si è buttato Così a caso Siamo allo spawn Testa di minchia Dani ti vedo Dani ti vedo Io le jam Io le jam Noi siamo Io le jam Questo è forte Gli ho detto se Eh lo so Questo che è forte Siete Ha detto se Che ridere E poi Io le jam L'ho preso in combo L'ho preso in combo L'ho preso in combo Tantissimo Fortissimo Sono un ragazzo Fortissimo Col pisello cortissimo Può essere Questa ci stava Voglio ucciderlo Devo uccidere qualcuno Ti prego Devi morire itarle per di qua L'ho chiuso L'ho chiuso Ok non Sei una troia Chiuso Arriviamo noi Lascialo stare Andiamoci di turc Andiamoci proprio Questa Queste settimane Stiamo di mano come matti Infatti mi sento un super turc In questi giorni Veramente? Sì Comunque perché se lo stesse chiedendo Perché stiamo sempre in team da 3 Perché così Riesco a pre-registrare più velocemente Perché devo pre-registrarmi Perché stai in vacanza Che This is Morning